La nonna? No, no, no. Giù, giù, giù. Giù, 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 così, così. Così, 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 così. Così, così. Oh! Oh! Con il zampone, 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 zampone. E con il zampone tutto è così, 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 così. Così, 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 così. Oh! Cisci, cisci, cisci. È fatto? Ah, è. Dai che diamo il casino a noi. Volei che diamo il casino. Volei che diamo il casino. Volei, volei, volei. Volei, volei, volei. Sei stanco adesso? Oh, è morto. Morto? Morto? Di chi sono quei occhioni belli qua? Questi, questi della nonna? De la nonna? La nonna aveva sentito... Oh! Aspetta che fai un coso qua. Eh, aspetta. Guarda, c'è un pallino. Eh, dai, andiamo. Andiamo in casa, dai. Ah! Dai. Che la nonna oggi... Si è stancata. Vedi però, come sta bene? Si è pulito adesso, eh. Andiamo? Andiamo in casa? Andiamo in casina? Dai, andiamo, andiamo. Vieni. Vieni con la nonna, dai. Andiamo in casina. Io vado a mangiare la pappa. Io vado a preparare il papone, dai, dai, dai. Dai, dai, dai. E il dente è sicuro, voi dente è sicuro.